bombardamento di adrianopoli parole in libertà filippo tommaso marinetti ogni cinque secondi cannoni d'assedio sventrare spazio con un accordo a mutinamento di 500 echi per azzannarlo sminuzzarlo sparpagliarlo all'infinito al centro di quei spiacciccati ampiezza 50 chilometri quadrati balzare scoppio tagli pugni batterie tiro rapido violenza ferocia regolarità basso grave scambio registrati i polli vegetatissimi della battaglia furia affanno orecchie occhi e narici aperti attenti forza che gioia vedere udire e fidare tutto tutto trattà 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 delle mitragli attrici strillare per difiato sotto morsi schiappi trattà trattà trattate pic pat pum tum bizerri salti altezza 200 metri della fucileria giù giù in fondo l'orchestra stagni di guazzare buoi bufali bungoli carri pluff pluff impennarsi di cavalli flic flac zing zing sciac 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 i larini triti scalpicci tim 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 brillasse 3 battaglioni bulgari in marcia even a carbo croc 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 cristiano piccoli occorre sbattacchiare come piatti d'ottore Paccati qua, pandila, cimbum, cia, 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 su, giù, là, intorno, in alto, attenzione, sulla testa, cioc, cioc, bello, vampe, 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 ribalta dei forti, vampe, vampe. Dietro quel muro, Shukir Prashat, comunica telefonicamente con 27 forti, in turco, in tedesco, allo, allo, Ibrahim Rudolf, allo, allo. Attori, ruoli, echi, suggeritori, foreste, applausi, odore di fieno, fango, sterco. Non sento più i miei piedi gelati, odore di selnitro, odore di marcio. Tim, flauti, clarini, dovunque, basso, alto, uccelli, cinguettare, beatitudine, umbria, cia, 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 brezza verde, mantri, dom, dam, dim, beee. Tutum, tatadam, tututum, tum. Orchestra, pazzi, bastonare professori di orchestra, questi bastonatissimi. Suonare, suonare, grandi fragoni, non cancellare, precisare, ritagliando i rumori più piccoli, minutissimi. Rottami di eco nel teatro, ampiezza, 300 chilometri quadrati, fiumi Marizza-Tungia, sdraiati, monti erodopi, ritti, alture, palchi, loggione. Duemila srapnel, sbracciarsi, esplodere, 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 fazzoletti bianchissimi, piedi d'oro, tutum, tutum. Duemila granate protese, strappare, con schianti, capigliature nerissime. Orchestra, dei rumori di guerra, gonfiarsi sotto una nota di silenzio, tenuta nell'alto cielo, pallone sferico, dorato, sorvegliare, tiri. Questi pesi, spessori, rumori, odori, turbini, molecolari, catene, reti di corridoi, di analogie, offrirsi in dono ai miei amici poeti, pittori, musicisti e rumoristi futuristi. Zatun, tum, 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 tum.